Voi da? Si! No, Michele, donna! Vai Donnor! Andrò, andrò! Più, più! Più, più! Ieri, non sei il tuo, Francesco? Sì, andrò strua. Francesco? That's all! Non stai a portare via, Michele. Chiama la difesa. Ieri, chiama la difesa. La difesa! La difesa! La difesa! Bravo! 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 La difesa! Bravo! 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 Solo Michael corre, squadro, il giocatore! Mateo! Mateo! Guarda, Mateo! Non puoi stare dietro! Dai, dai! Dai, dai! Dai, dai! Dai, dai! Vai, metti un panico, vai da quella!